e mo se non c'è arriva i diabetici chiaro ho sferato l'abbiamo visto all'inizio che si nascondeva ho preso una maschera, bene mi sembrava più magro prima l'abbiamo è troppo lenta sta arma del merda l'abbiamo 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 eccolo il vero boss eh immaginavo ma quanto sei brutto senza maschera mamma mia merda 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 immaginavo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.